c'è un lavoro quotidiano svolto da moltissimi cacciatori volontari che conoscono il territorio e conoscono la montagna. Molte volte quando si parla della caccia si concentra l'attenzione solo sull'attività di prelievo e invece c'è anche un'attività importantissima fatta dai cacciatori a favore del territorio, il censimento della fauna selvatica, i ripristini ambientali, la valorizzazione del territorio per renderla più bella e più fruibile a favore di tutti. E io penso che per questo va un grande grazie al Presidente Franco Alpago, alla consigliera Jessica De Toffoli del comprensorio alpino 31 di Vittorio Veneto, che ci hanno dimostrato con dati e attività concrete quello che fanno durante tutto l'anno in modo volontario però a favore di tutti. Noi siamo presenti sul territorio praticamente tutto il tempo dell'anno e conosciamo anche, essendo presenti, conosciamo tutte le sue criticità dal punto di vista faunistico, naturalmente ne parliamo di questo. Quindi la gestione di un patrimonio come è quello di Vittorio Veneto con la tipica alpina, gli ungulati, questo deve essere per noi preponderante, quindi mantenere e gestire tutto quello che è la caratteristica di Vittorio Veneto, quindi una montagna scolpita, fatta, costruita dall'uomo nei secoli e adesso abbandonata. E il nostro ruolo è quello di mantenere comunque quello che l'uomo ha fatto perché ha permesso a queste specie comunque di convivere e di vivere nel territorio di Vittorio Veneto. Noi come comprensorio alpino coinvolgiamo tutti i nostri soci nelle attività di monitoraggio, quindi di censimento, e principalmente le specie soggette a censimento sono i 4 ungulati che sono presenti nel nostro territorio, che sono camoscio, capriolo, cervo e muflone, e le due specie di tipica alpina che abbiamo la fortuna di avere, che sono la coturnice e il gallo forcello. Questi censimenti vengono svolti durante tutto il periodo dell'anno, partiamo a marzo con le specie camoscio e capriolo, proseguiamo con il cervo, il muflone e poi a maggio e in tarda estate abbiamo i censimenti alla tipica alpina, che sono censimenti che vengono fatti al canto e nella conta dei pulcini.